Quando, ad occhi chiusi, in una calda sera d'autunno, respiro l'odore del tuo seno ardente, vedo svolgersi spiagge felici nei fuochi abbaglianti d'un sole monotono, è un'isola indolente dove la natura mostra alberi strani e frutti saporiti. Uomini dal corpo snello e vigoroso, donne dallo sguardo schietto, che è un incanto. Sulla scia del tuo odore vado verso climi affascinanti, verso un porto stipato da alberature e di vele ancora affaticate dai flutti del mare, mentre il profumo di verdi tamarindi che circola nell'aria, gonfia le mie narici e si fonde nella mia anima col canto dei marinai. Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti. Grazie a tutti.